Mamma, ma tu ci credi ancora? Certo, amore. Perché non dovrei? Papà, a scuola mi hanno detto che sono una stupida a crederci e che non succederà mai nulla. Anna, amore, devi ascoltare il tuo cuore come ci sei. Ciao, zio. Sono Anna. Ma è vero, anche tu ci credi. Ciao, Anna. Certo, ci crediamo tutti in famiglia. Anche tu devi farla. Sempre. Grazie a tutti.